Peppuccio era un piccerino che tagliava le falazze alla finestra a sto monone ranni, curioso come un piccerino, ma con cuore buono e gigante. Questo era Angelietto per Peppuccio. Tu mangiassi un piatto di pasta, erreria, e io c'ero riapieso. Il pane si saziava, ma le carizze era sempre a Diono. Ma Peppuccio pensava, ma come si può nascere cristiani e diventare un cane? Ma per scontare quella pena? Per scontare quella pena? Cosa perché si portava la ringia? Cosa perché ci aveva l'arma? Nessuno ci spiava. E manco io guadagnava sempre di sta palazzetta. 100 lire e ti faceva l'apparecchio. Quando in guerra lasciava i bombi, se partiera lontano e boom, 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 boom. E poi se sia tutto sciornato lordo, stenni la mano e spesso 100 lire non arrivava. Arrivavano solo rasati, perché la miseria se fira magari farà ridere, così come a ignoranza. Campava con quello che mattina andava giornata, a così per strada, ma una strada rura, con fossa cineriscando, ogni spesso si addormiscia, a così, come un sacco di robe vecchie, ittata a cantenera, e a notte Peppuccio si arrordava. Perché mentre tagliava Roma, si accorgeva che era lo scuoio duro, uno scuro ferrava a pe cannerozza fino a farci perdere i sensi. Ma poi si rispigliava Giangieno e Peppuccio pensava forse se sono residuano baroni. O forse pensava a Palisa, che non lo voleva, come ci dicevano tutti per farlo un gardaciare. Un nome era Angelo, ma la vita non fu certo un paradiso. Oggi Peppuccio si chiama Peppe ed è sicuro di una cosa, che se cielo era l'ultimo, a Ido ci tocca per diritto. E lo sapete che vi dico? Forse proprio stasera si sta facendo un giro qua con l'apparecchio proprio a Capalisa. E non c'è per la musonare 100 lire, ma per una carezza. Ciao Angelo! Ciao Angelo! Angelo! Tu prova ad avere un mondo nel cuore e non riesci ad esprimerlo con le parole. E la luce del giorno si divide la piazza tra un villaggio che ride e te, lo scemo che passa, e neppure la notte ti lascia da solo. Gli altri sognano se stessi e tu sogni di loro. E se anche tu andresti a cercare le parole sicure per farti ascoltare, per stupire mezz'ora basta un libro di storia. Io cercai di imparare la Treccani a memoria e dopo un maiale, Majakowski malfatto, continuarono gli altri fino a leggermi matto. E senza sapere a chi dovessi la vita, in un manicomio io l'ho restituita. Qui sulla collina dormo malvolentieri, eppure c'è luce ormai nei miei pensieri. Qui nella penombra ora invento parole, ma rimpiango una luce, la luce del sole.
Le mie ossa regalano ancora la vita, le regalano ancora erba fiorita, ma la vita è rimasta nelle voci in sordina di chi ha perso lo scemo e lo piange in collina, di chi ancora bisbiglia con la stessa ironia, una morte pietosa, lo strappo alla pazzia. Ah, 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 ah.